Buongiorno ragazzi, ben ritrovati, io sono Lord Perso e siamo tornati qui su Round 2 Total War per questa campagna che non so quanto andrà avanti, sto ancora decidendo cosa fare perché appunto a settembre inizia la nuova stagione del canale. Ehm, Su Roma ho dei progetti particolari che vedrete. Ovviamente questa campagna qua siamo già all'87esimo episodio questo, quindi insomma una bella campagna che però mal si bilancia con quello che voglio fare. Quindi sarà veramente un problema per il futuro di questa serie, la nuova serie che voglio realizzare su Roma e non ne porterò due sul canale, quindi devo decidere cosa fare. Comunque, questo episodio intanto ve lo beccate, maltornati ragazzi. Allora, io questo brutto signore qua, Rex, nostro ex generale, non mi piace. Con i pochi soldi che ho a disposizione andiamo ad aumentare il livello delle truppe qua. Qui non posso più farlo, va bene. E andiamo a creare un esercito un po' più... Ecco, anche se è un uomo in meno, però almeno è qualcosa di compatto. Qua li fondiamo, maledetto a me. No, dai, non ci credo. Ma porca miseria. Niente, mi rimane questa, la andiamo a congedare. E va bene così. Ok, perché voglio difendere Saguntum dall'attacco dei nemici. Speriamo di riuscire in qualche modo a difenderci. Va bene, e proseguiamo la campagna iberica. Qui abbiamo dei brutti signori che ci danno un notevole fastidio. Con loro dovrei riuscire, però non vedo effettivamente i rinforzi. Vabbè, niente, però qui abbiamo degli alleati. Vabbè, insomma, dai ragazzi, andiamo avanti col turno, non prendiamoci in ciance e vediamo un po'. Allora, posso emanare un editto. Dove non l'ho emanato? Allora, fatemi vedere, forse... No, qui c'è. Allora andiamo a emanare un editto da qualche altra parte. Qui non posso. Dove potrò farlo? Vediamo. A Roma c'è. Qua c'è. Ah, qua. Lo posso fare qui. Andiamo assolutamente a farlo. E andiamo a fare... la romanizzazione non sarebbe male. Però io ho bisogno di soldi. Quindi andiamo a aumentare la pressione fiscale. Passiamo il turno e vediamo un po' che cosa accade. Bentornati ragazzi, ve lo ridico, ve lo ridico, ve lo ridico. I nostri fastidiosissimi nemici si approcciano alla città, ma tanto prevedo di riuscire a difenderla senza problemi. Ok. Ok. Giustamente la stessa... attenzione, attenzione, attenzione. Battagliona ragazzi, battagliona subito. Allora, non hanno... però hanno questi. Mamma mia, anche di alto di grado. E guardate quanto tiro, madonna. Io non ho cavalleria, però ho queste, possono servire a qualcosa, non lo so. Allora, ce la giochiamo e incrociamo le dita, ragazzi, perché qua potrebbe essere un duro colpo. Abbiamo veramente poche lance rispetto a loro. Adesso vedrete la formazione che mi metto a fare e vediamo un po'. Allora, ragazzi, eccoci qua. Ho disposto tutte le truppe. L'obiettivo, la tattica è quella di usare la parte più grossa del mio esercito con dietro il tiro e dietro le basiliste,
con il tiro infuocato per colpire i nemici in questo punto dove ho messo le trappole. Ho disseminato le trappole ovunque, ho messo delle barricate di contenimento per darmi più tempo possibile per poter ripiegare qualora dovessero fare il giro. Qui ho messo della milizia scarsissima, qui c'è la mia pochissima cavalleria. Non ho messo il generale, non avevo visto che avevo il generale. Allora questo lo usiamo assolutamente, informazione, e lo portiamo qua. Sarà quello che andrà poi a fare il giro e a prendere tutte le unità da tiro. Guardate quante sono, se riesco ovviamente a vincere. Incrociamo le dita ragazzi, perché non è assolutamente detto che io riesca a farcela, però ci proviamo ovviamente. Iniziamo la battaglia. Allora, loro però li portiamo in formazione, diciamo, difensiva. Anzi, in realtà forse sarebbe meglio in testuggine. Guardate che belli gli scudi, bellissimi. Loro sono pronti per il tiro. Ecco qua, le nostre balliste già stanno tirando. Io vorrei usare il proiettile infuocato, ma non ce l'ho. Mamma mia il danno che fanno le balliste, incredibile signori. Vorrei avvicinarmi un po' di più, se riesco. Anche perché se questi muoiono, chi se ne frega. Ok. Ho messo un sacco di trappole, un sacco di cose. Purtroppo non riesco a tirare con il tiro infuocato. Vorrei sapere perché, però vabbè, non è dato sapere. Attenzione, girano. Nemico generale morto, signore. Signori. Mamma mia, il danno. Il danno, signori. Rosso, rosso, unità del generale scappa. Godo. Mettiamoci informazione corretta. Dai ragazzi, prima che arrivino. Ok, a parte che il tiro dovrebbe essere abbastanza preponderante. Perfetto. Non riescono a tirarci una carica. Si arriva, ma ormai è già bella che è andata. Perfetto. Mamma mia, il tiro delle balliste, incredibile. Incredibile. Tiriamo qua ragazzi. Allora, loro si devono mettere in formazione di testuggine e sopportare il tiro per adesso. Ok, magari questi si avvicinano ancora un po'. No, lasciamoli così, va. Vediamo se riescono ad arrivare. Sì, riescono ad arrivare. Vai ragazzi, tirate, forza. Ok, stanno subendo il tiro, perfetto. Loro hanno a disposizione ancora un sacco di munizioni, perfetto. Godo. Bene, bene, bene. Allora, in realtà loro potrebbero anche tirare. No, no, va bene così, va bene. Guardate, guardate che fanno un sacco di danni. Ottimo. Quanto tiro? Ancora un bel po' di tiro, quindi se riesco a tenerli qui davanti, ottimo, è perfetto. No, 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 ho sbagliato. Mettiamoli in posizione. Ok, ok, resistete al tiro, perfetto. Fatevi sprecare tutte le munizioni. Loro dovrebbero riuscire ad attaccare dalla distanza. Sì, perfetto, ok, ottimo. Diamoci informazione anche loro a questo punto. Tutte e due, ok. Mettiamole così. Ok. Perfetto ragazzi, non posso dire nulla per ora. Tirate su questi, mamma mia, il fuoco delle balliste, incredibile signori, incredibile. Incredibile, guardate, guardate, faccio questa carrellata bellissima sul campo di battaglia. Guardate che spettacolo. Guardate, guardate, mamma mia i colpi. Mamma mia, poderosi, ci mettiamo qua? Guardate ragazzi, mamma mia.
L'artiglieria non è da sottovalutare, non è da sottovalutare. Allora, iniziamo a prendere la cavalleria, facciamo il giro da quest'altra parte. Bene, la prima ondata, una parte l'abbiamo fermata, ottimo. Mamma mia. Mamma mia. Allora, tirate su questi così rimbalzano. Mamma mia. Devastati dalle frecce, signori. Mamma mia. E scappano. Bene, un level up, ottimo. Non avviciniamoci troppo perché poi ci vedono. Ah, purtroppo qualcuno ha usato tutte le munizioni. Ah, ma sono... Ok, sono i nostri tiratori, non sono certo le balliste che continuano a massacrare il nemico, signori. Ma signori, siete dei colpi. Incredibile. Mamma mia, ho fatto benissimo posizione su questa collina. Dai. Altro assalto frontale, ma che finirà malissimo. Qua ragazzi, la vittoria. La vittoria c'è, signori. C'è, signori. Attenzione, cosa è successo? Si è rotta una, non so per quale motivo. Non è un fuoco amico, però. Bene. Bene. Guardate come lampeggiano, che spettacolo, ragazzi. Mamma mia, i colpi. I colpi, guardate quanti cadaveri. Mamma mia, gente che scappa. Che spettacolo. Ok, mi sa che non ho più il tiro a disposizione, perfetto. Oh, che colpo, ragazzi, che colpo. Incredibile, bellissimo. Bellissimo, sono gasatissimo, ragazzi. Guardate, vanno in fuga le unità. Facciamoci sotto. Mamma mia, incredibile. Appena se ne vanno questi, poi entro dentro, ma ormai penso che non ce ne sia più bisogno. Allora, tirate su questi adesso. Qua, ragazzi. Ok. Mamma mia, ha distrutto l'esercito. Hanno finito le frecce anche loro, niente. Allora li lasciamo in mare, che magari in un futuro ci potrebbero servire. Perfetto, lampeggiano tutti. È il momento di entrare. È il momento. Allora, non mi fermo qui, andrò avanti, ma voi non lo vedrete. Purtroppo molti sono scappati, ma comunque è stata una strage. Ok, usciamo dalla battaglia, terminiamo la battaglia. Bene, bene, sono proprio contento del tiro. Guardate ragazzi, 200, 377 una ballista, ragazzi. Li abbiamo massacrati. Molto molto bene. Uccisioni loro 87, signori. E ci scommetto sono tutte da tiro. Sì, vedete, abbiamo avuto un po' di fuoco amico. 10 unità, però. Ragazzi, che dire, che dire. Ok, perfetto, ragazzi. Guarda, mamma mia, ha sterminato tutto l'esercito. Tutto l'esercito. Allora, io direi di schiavizzare i prigionieri. Mamma mia, ragazzi, che colpo. Che colpo incredibile. Ragazzi. La storia di Roma. Allora, ci attaccano delle forze nemiche, ma penso che siano dei ribelli. Vabbè, non sono un problema, quindi direi che modalità equilibrio va benissimo. Salutiamo i ribelli. Perfetto.
Andiamo a schiavizzare. Perfetto, è finito il turno, ragazzi. Una nuova figlia, benissimo. Un nuovo figlio. Ribellioni imminenti in Africa che abbiamo già fatto sistemato. Condizioni non stagionali. Editto emanato, benissimo. Ok, niente di troppo nuovo sul fronte. Ok. Allora, andiamo a vedere, quindi, mamma mia, i prodigiosi, prodigiosi, veramente. Allora, io direi che questo si merita assolutamente la promozione e ci siamo. Vedo che vengono curate, perfetto, ottimo, quindi non abbiamo problematiche. Questo le posso migliorare, ma non lo facciamo. Prima corte. Interessante. Mamma mia, però costa tantissimo, ragazzi. Allora, dobbiamo dotare assolutamente questo esercito di una cavalleria. Ma lo faremo dopo, perché prima andiamo all'attacco. Dovremmo riuscire a colpire e tornare indietro. Questi scappano. Scappano gli infami. Io ho paura. Allora, mandiamo il nostro amico a vedere. Credo che sia l'unico esercito, eh. Credo che sia l'unico esercito. Il problema è che io ho paura di questi. Quindi ce ne torniamo indietro. Quindi abbiamo fatto praticamente un favore, maledetti. Ok, ce ne torniamo indietro. Potrei aumentare qua. Però per ora lasciamolo così. Allora, ci mettiamo qua. Non posso diffondere la disperazione. Allora torna indietro. Niente, non posso utilizzarlo, quindi lo lasciamo lì. Loro, oh, finalmente loro mi si vanno a curare. Ok, va bene, loro mi stanno dando le problematiche, ma niente di che. Ah, Tolosa, dobbiamo fare degli edifici assolutamente. Andiamo a fare sicuramente un edificio di produzione e poi andiamo a fare... Allora, qui ho fatto la parte a Narbo, avevo fatto la parte commerciale. Io qui teoricamente quindi devo fare la parte più agricola. Cosa vedo qui? Dei nemici di Roma. Vabbè, questi li falciamo all'istante. Allora, qui manca la cavalleria. Manca la cavalleria proprio a tutto nastro. Allora dai, facciamo l'upgrade. Ok, così abbiamo le truppe migliorate. Benissimo, abbiamo i legionari veterani qua. Ottimo. Vedo che però abbiamo... Ok, ci manca la cavalleria. Io queste qua quasi quasi le congedo. Io quasi quasi queste qua le congedo. Mi girerebbe un po' congedarle, perché sono dei veterani anche loro, diciamo. Quindi andiamo a prenderli. Vedo Massilia qua. Vedi, se è stato utile. Allora, non la andiamo neanche a combattere, non ha alcun senso. Andiamo a fare modalità equilibrio. Questo mi dice che i confini vanno assolutamente mantenuti. Guardatela qua. Non sono tantissimi, ma non voglio rischiare di... Oddio. Oddio, potrei anche farlo, Potrei anche fare dare un'ulteriore stangata a Massilia. Ma vediamo se, avendola di fronte così adesso... No. Non ci... Non vuole darci comunque... I Lusitani. Allora, fatemi vedere un attimo la pace. Allora, vediamo un attimo i Lusitani. Se sono in guerra con Massilia. No. No, non sono in guerra. Quindi questi qui sono diretti proprio verso di noi. Allora noi li anticipiamo, visto che li abbiamo intercettati, direi di sfruttare questo vantaggio. Non mi sembrano neanche particolarmente pericolosi. Loro ovviamente si ritirano nei loro territori e la legione sta andando troppo lontano. Ritorniamo in casa base, ok, non riusciamo a curarci, maledizione, va bene così. Va bene così. Allora, qui abbiamo una spia avversaria. Potrebbe essere un po' fastidiosa. Allora, questi tanto si curano, quindi li facciamo l'upgrade. Ok, questi stanno ancora curando. Qui abbiamo la cavalleria, in realtà. Abbiamo poco tiro, ma la cavalleria c'è.
Questi potrebbero essere fastidiosi. Allora, questi li portiamo qui. Non penso che loro vogliano tornare indietro, onestamente, non ci arrivano neanche. La spia per ora mi va bene qui, perché voglio capire, voglio vedere dove vanno questi, quindi la manteniamo lì. Loro devono tornare indietro, avremo dei ribelli il prossimo turno, ma fa nulla, ormai è andata. Abbiamo... interessante. Più 4 al reintegro, interessante. Questo va più sul commercio, questo va più sull'ordine pubblico, che non sarebbe male. Questo è ordine pubblico e commercio, e questo dovrebbe essere più la difesa. Esatto, guarnigioni fornite. Ehm, allora, in realtà anche delle guarnigioni di difesa non dovrebbero essere male. Qualcosa di con una torre, questa cittadina, con l'idea poi di trasformarla in un più una roba commerciale. Cioè questa. Oppure la trasformo direttamente in una roba commerciale e l'esercito pippa. Però in realtà, guardate ragazzi, ho così tanti soldi, obiettivamente, che possiamo andare direttamente sulla commerciale. Mm. Quindi questo si cura. Potrei portare questo esercito qui. No, dai. Non esageriamo. Allora. Non posso reclutare questi uomini. Porca miseria. Non ho abbastanza uomini per poterlo fare. Potrei prendere una di cavalleria, ma no, direi di no. Vediamo, potrei prendere qualcos'altro, visto che i peregrini sono tantissimi. Potrei valermi un po' di milizia locale. Però ragazzi, wow, costano veramente tanto. 1200. Vero che l'impero nostro è veramente un portento, però insomma, costa veramente tanto tutto. Allora, cibo ne ho abbastanza, sì. Allora, andiamo a fare a Genova, andiamo a fare un porto commerciale che ci assicura sicuramente, wow, qua meno 3. Ci assicura sicuramente più entrate, quindi lo andiamo a fare. Municipio romano, queste due qui non li vedo. Meno 8 al cibo. Wow, però 900 mi dà, però io non mi interessa adesso. Questo sembra essere una via di mezzo e ci dà anche più uomini di difesa. Io direi che Midulianum deve essere un caposaldo. L'unica cosa è quanto mi tira via di cibo, meno 6. Passerei da meno 5 a meno 6, vabbè, uno in meno. Direi che si può anche fare. Allora andiamo a fare questo. Wow, ci vuole veramente tantissimo. E poi andiamo a fare qualche modifica sicuramente a Roma. Però non lo so, perché ecco, tipo questa non sarebbe male. Questa ci dà più cibo, la andiamo a fare, andiamo a svilupparla. Questa ci dà dei vantaggi a livello commerciale, la andiamo a fare. Speriamo ragazzi di non esagerare con tutte queste modifiche. C'è qualcosa che mi aumenta il cibo? Vediamo. Sì, questo ci dà più cibo. E va bene così. Vediamo se posso fare qualcos'altro. Questo ci toglie cibo. Non voglio esagerare. Perché non voglio andare in crisi, ragazzi. Sarebbe veramente l'ultimo. Cioè, sarebbe veramente un problema bello grosso. Qui diamo un po' più di cibo. Qui andiamo a potenziare le truppe. Ottimo. Andiamo a potenziare anche tutte queste. E ok, queste ci danno ancora noia, ma lasciamole lì a macerare.
Tanto noi siamo belli trincerati, non interessa onestamente. Poi vediamo, adesso qua ragazzi abbiamo la possibilità di... rimaniamo sempre uniti. Ok, vediamo, tanto tempo ci si impiega. Veramente tanto. Allora, io le metterei... no, le lascerei qui per ora e andrei a rinforzare questo esercito qua. Ah, possiamo fare la prima corte. No, allora facciamone uno grosso. Facciamone uno grosso. Questo, a questo punto. Andiamo a prenderci... ma sì, dai. Oh, è successo qua? È andato via la casella. Scusate, vediamo. Ok, è andata via la casella, probabilmente abbiamo esaurito il numero. E ci prendiamo, io prenderei ancora una cavalleria. Ok, visto che il mio generale non è in grado di combattere, vediamo se posso, sì, posso alzarne di uno, lo andiamo ad alzare di qua. Prendiamo questa, sì, va bene, questa. Ok. E abbiamo esaurito ragazzi il nostro punteggio, cioè i nostri soldi, il nostro denaro a disposizione. Perfetto, io direi che ci siamo. Qui potrebbero darmi fastidio questi, ma per ora non so se spostarli oppure no, che ho paura delle rappresaglie sulla città. No dai, rimaniamo così. Comunque prendiamo tanto denaro. Questi hanno... ok, sono difesi, se ne stanno belli tranquilli, va bene. Ma io direi facciamoci un altro giro, dai, un giro extra e vediamo un po' come sono cambiate le cose. Ah, la nostra spia me l'ero dimenticata. Bene, non c'è nessuno, ottimo. Ottimo. Manderemo la regione allora ragazzi in supporto con quella piccola. Tanto se non c'è nessuno. Questi che sbarcano in Spagna. Vogliono isolare la mia legione da sola a Saguntum. E la vogliono annientare per vendetta su Roma. Maledetti cartaginesi. Una spina nel fianco fin dal... boh. Quando è che abbiamo iniziato la guerra contro loro? Nell'800 a.C. probabilmente. Nel 3000 a.C. probabilmente. Siamo nel 245, stiamo ancora facendo la guerra a quei maledetti schifosi. Putridi. Trattato di pace. Attenzione ragazzi, ci chiede... chi sono questi? No. Io sono d'accordo con quello che dice. Ci facciamo a pezzi a vicenda finché i nostri nemici non potranno buffarsi di carne di guerriero o staremo in pace. Io è anche affidabile tra l'altro. Quindi ragazzi io la pace l'accetto volentieri. Ovviamente. Sotto forma di denaro. Perché Roma capisce solo una cosa. Il denaro. E io qua gliene posso chiedere fino a 3000. Io a questo punto farei così. Spero che comunque loro non... ostile. Dai, proviamo. Spero che i nostri alleati non se la prendano a male. Che ne facciamo la pace con loro. Casomai manderemo una truppa per liberare la zona, come solito. Tanti movimenti, ragazzi. Aia, questa non mi piace per niente. Non mi piace per niente. Attenzione, infami maledetti. Questo è un bel problema. Allora, ci dà straperdenti. E direi che ha ragione, non la combattiamo neanche, la perdiamo direttamente. Andiamo su equilibrio. Ho fatto male ragazzi a lasciare la città scoperta. Peccato perché ero vicinissimo. Questo è stato un errore, Questo è stato un errore ragazzi. Questo è stato un errore. Andiamo subito a recuperarla. Aspettate perché ci sono tantissime cose. Ce le andiamo a vedere una per una. Qui abbiamo una rivolta che deve essere subito sedata. Possiamo mandare direttamente le nostre truppe. Sì, assolutamente. Quindi mandiamo loro. Dovrebbero essere sufficienti.
E andiamo ancora a prenderli. E vabbè, e questi li schiacciamo come delle formiche. Perfetto. Qui vedo una truppa in fondissimo. Questi li schiavizziamo anche loro. E con loro ce ne torniamo indietro. Ma non credo che ci serviranno. Poi guardate quanto guadagna Roma, ragazzi. È uno sproposito. Infatti adesso abbasso un po' la tassazione. Pochino. Pochino. Qui intanto abbiamo recuperato un po' di truppe. Sì, perfetto. Siamo a 16. Ottimo. Ottimo. Qui ragazzi, erroraccio veramente. Io spero non mi abbiano distrutto tutte le mie costruzioni, perché ho buttato via se no un sacco di soldi. Non la vado a combattere, non ha alcun senso andarla a combattere. Andiamo su modalità equilibrio. Vedo già del fuoco qua, spero che non siano le mie costruzioni. La occupiamo. Porca miseria, fatemi vedere. Ecco, lo sapevo. Porca. Non si dicono parolacce, ragazzi, non si dicono. Dai, ma che infami questi. Che infami, veramente. Allora, qua non mi ricordo cosa avevo, ma sicuramente non avevo questo. Potrei fare Marte, effettivamente, che mi dà comunque qualcosa. Non vado sul commercio, vado sul militare. Che fastidio, ragazzi, sta cosa, mamma mia. Non potete capire. Fastidio su fastidio. Vabbè. L'importante è che qua adesso pian piano, ecco, vedete, pian piano poi le città si chiudono, diventano più forti. Quindi andiamo a fare... Ah, ha perso anche l'editto. Ah, ragazzi. Brutta roba. Allora, questi... Meno 57, no, li devo tenere qua. Perché qui sono difeso, ma qua no. Ne riteniamo così. Potrei prendere un po' di unità. Per esempio questi. Ah, sono pochi. Sono pochi. Sono veramente pochi. Qua ne posso prendere un'unità. Regionali veterani però qua li posso prendere. Allora, uno lo prendiamo. Ne prendiamo anche due. Qua sono finiti i regionali veterani. E ci andiamo a prendere anche uno di tiro, perché non ho tiro in questa legione. Ho proprio zero tiro. Qui ho zero cavalleria, insomma. Allora, questi li congediamo e vediamo se posso prendere una cavalleria. No. Però va bene, così era inutile tenerli quelli. Va bene, qua la situazione sembra abbastanza buona. Questi vanno cacciati, maledetti. Chi sono questi? Ok, dei nostri alleati. Questi sono altri nostri alleati, va bene. Allora, andiamo a vederci un attimo tutta la situa e poi chiudiamo il gameplay, se no diventa troppo lungo. Allora, ok, con l'esercito distrutto, va bene. Tratto acquisito del generale. Fatemi vedere quale. Ok, lui, il nostro uomo. Insediamento perduto. Vabbè, tanto l'abbiamo appena riconquistato. Una rivolta, l'altra rivolta. Esercito nascosto. Ok, va bene. Fazioni in ascesa. Vediamo dove. Ah, qua. Ok, va bene. Ma l'abbiamo già sterminata. Come piace a noi, ragazzi. La fazione si è alleata con i tuoi nemici. Il Masseilesi. Non mi piace questa cosa. Provincia controllata, meraviglia. Insediamento conquistato, fazione distrutta. Ok, va bene. Tutte robe che avevamo visto. Allora. Fatemi vedere un po' qua. Perché io qua potrei andare subito a prendermele queste città. Portiamo la spia un po' oltre. Ok, sembra tutto libero, quindi io direi che ci potremmo anche spostare a questo punto. Ci spostiamo qui, vediamo. Prima corte, legionari veterani, vediamo chi possiamo soldare. Allora, andiamo sicuramente a fare i legionari veterani. Il tiro ce l'abbiamo, sì. Lo andiamo anche a potenziare. E voilà, perfetto, guarda che belle che sono, tutte belle ordinate. Si potrebbe prendere un'altra cavalleria e direi che è il caso di
di farlo. Prendiamo sicuramente una cavalleria da tiro. Potrei prenderne un'altra, a dir la verità, perché sono abbastanza fastidiose queste cavallerie qua. Non sono molto forti in combattimento, però sono abbastanza fastidiose. Dai, andiamo un po' più sulla fanteria ausiliaria, sui corpi ausiliari. Questi anche loro adesso gli facciamo un bel upgrade. Qui penso che siano tutti, esatto, upgradati. Qui potremmo prendergli altre truppe, però adesso onestamente non mi sembra il caso. Magari ci prendiamo una fanteria a cavallo e ci prendiamo ancora un legionario. Facciamo... no, ok, va bene così, perfetto. Così facciamo il pari, 3-3. 3 da tiro e 3 legionari. Qui mi piacerebbe aumentare, ma posso farlo perché vado ad aumentare anche il pesce. Ok, mi darà un po' di ordine, mi dà un po' di problemi di ordine pubblico, ma fa niente. E va bene, rimaniamo così. Io penso che Roma sia a posto così. Allora, potremmo abbassare, questi io li avevo già tolti, va bene, si sono ripresentati. Allora, io qua potrei abbassare le tasse. Se faccio così mi scende da 16 a 12. Mi scende da 16 a 12. E potrei farlo in attesa poi di occupare altre province. Quindi io direi che tanto non ho emergenze subito da gestire nell'immediato. Le truppe sono già state tutte... ah, fatemi vedere una cosa, ragazzi, importanti. Questi? Ah no, sono i nostri alleati. Ok, mi sono un attimo... attenzione che questi sono sul confine. Cerchiamo di non creare altre guerre. Cerchiamo di non creare altre guerre. Sono in Cimbri e contro questi. Ok. Ok. E sono loro alleati militari dei Suebi. Dei Suebi, che sono questi qua. Potrebbe essere un problema. Va bene, dai. Vedremo nella prossima puntata. E grazie per essere rimasti con me, ragazzi. E mi raccomando, like, eccetera. Commentate questi video perché anche in base ai risultati che vedo deciderò se portare avanti la serie, cercare di concluderla oppure passare al nuovo progetto. Ci sto ancora riflettendo. Io vi ringrazio per essere rimasti con me e fatemi sapere se volete le vostre motivazioni qua sotto nei commenti per cui io dovrei mantenere questa serie e noi ci vediamo alla prossima puntata. Ciao ragazzi.